Comunque, regà, hanno fatto qualcosa da ascia perché il portale arriva molto più Hanno fatto tipo uno shadow nerf, non è lunghissimo il portale ora, eh Prendo la torre Così vanno short, prendo la torre Io vado a destra, vado a destra, vedo le casse qui Vado a due mid Due mid è una casse Sì, sì Dove andare alle casse a sinistra, ragà Vado Stanno qua, stanno close, hai bin davanti Pat è viola Pat è quasi craccato Doveva prendere le casse a dire Noi veniamo passati da sopra Tiene i tre perle Palle mancano ottica Non ho preso il cicchino Arion, sopra, sopra Per cadono Stanno colpendo C'è quattro setta con l'inviola Ricarico gli scudi Trato batteri, ma io non ho tirato shielding Prendo l'angolo Non accupro C'è 12, ha il flaccato di Questa è l'angolo Vieni dentro, vieni dentro Sì, sono coperto, sono coperto Sento uno che sta da me Da me Sfatto Una destra, una destra è close 100, 250, 150 Ascolta me l'altro Dove è scappato Sotto Verso destra, credo Vediamo, è entrato un 150 sul blood Ho notato, ho notato Abbiamo scopato a questi Qua, qua, da me, da me, da me Ripatta me Sul fiume Non vedo un cazzo Non ci siamo? Non ci siamo? Se vuoi sì E' sopra, sopra, sopra E' la ulti? Io sì Cosa, la cosa Si è scannonato Si è scannonato Ma scannono anch'io E' sotto a destra del cannone Si si scannono anch'io Ho versi i ragni A destra? Devo versi i ragni era andato C'è tutto un autoteam che fai da qua E' appena morto il team qui Ritroviamoci qui Qua uno si muove Apri qua I nemici mi stanno sparando Lancio una stella Oro Oro red Gibo si apre Gibo si apre a destra dietro la roccia Qua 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 Mi prende qua qua angolo Bloccato uno su dentro C'è un ultato Ci hanno ultato Ci hanno ultato Mi sono spostato a 6 Io mi sposto a destra Qua dentro Mi stanno sparando 60 Circa Scappa il Gibo Gibo è quasi 100 Sisto La vera vedelo 23 Pusciamo pure a sinistra Lui pure per esserci qualcosa di buono da questa parte Red jump Stanno sparando Aiutalo Aiutalo Non lo vedo Non lo vedo Prende jump Prende jump No non prende Non avevo proprio vision Non so di lui Raga Prendi il casco Se ti posso dire Ho lasciato la Orra Attenzione Sto creando una zipline Eh c'è ancora il team Deci del raga Ancora Qua c'è Gibo in open No non è Gibo in open Un'altra team Abbiamo un airdrop qua da prendere Ritroviamoci qui Possiamo andare qua a prendere l'airdrop Li vedo Stanno scendendo Free pick lì A sinistra Verso Jurassic Park Sì hai visto La mappa dice che non siamo Dobbiamo andare da torre Sono sotto fuoco nemico Scudì danneggiati E' un altro team quello Se è fritto o corre raga Non è free Non è free Ma che cazzo stanno facendo questo Dove possiamo stare? Si pushano Si stanno pushando qua È vero Si stanno pushando Io posso entrare con la mia ulti sul tetto Che dice? No prendo il tetto Prendo il tetto Letto preso C'è uno Forse altro team Altro team Forse Sto morto Sto morto Altro team Viene da me Viene da me Altro team Altro team Fra altro team Mi devi portare out Preso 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 Un secondo Scusatemi raga Appena l'hai fatto è arrivato il team No ma l'ho visti in una fade proprio Mi sto chiedendo Cercato 1 Cercato 2 1 flash Siamo di nuovo sotto attacco Conti ma la torre sta Siamo vicini alla Nenna Restano 30 secondi Tengo giuio Vedete? Sono le scale Sulle scale Allora l'ulti di usher non ce l'ha C'è l'ulti di usher ce l'hanno Quando ce l'ho pure io Questa era walk in open Walk in open Walk in open Jump No no Credo che vengono L'ulti di usher Si ricarica Vabbè prendono il cannone Prendono il cannone Andiamoci a senapare Come non c'è bisogno Prendono il cannone Ah qua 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 Pensavo fosse più lontano Granata Sto usando il rampino È morto Non solo Prendono il cannone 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 Ci stanno sparando Brucia brucia One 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 Ti sparano da sopra Ti sparano da sopra Lascia stare Lascia stare Lascia stare Sotto noi stanno Finalmente le batte Ricazzo C'è ne ho otto Io ne ho quattro Ragazzo qui sotto sono piccabili Qua qua sopra Non so se è un altro team No è lo stesso Sì sì è l'arco lo stesso Qua si è creccato l'octane Al centro al mid E qua Io sono dietro Attendo c'è un team top Joe Perito tanto uno Scudi danneggiato Sì sì Ricarico Mi cado uno Mi stanno cosciendo Mi stanno cosciendo Mi sto cosciendo via Stanno qua dietro Un minuto Un team sta qua dietro Che vuoi fare? Tornando con zero No mi sta largando È un'altra squadra Sto aprendo il fuoco sul nemico Può è noccato un ceder Qua sotto Qua sotto Qua sotto Qua sotto 69 crack 107 107 Mi riuscite a piccarlo? Riuscite a piccarlo se mi fate passare? Sì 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 Sopra mi stanno piccando Arrivo? Vieni vieni Ora posso Ora posso Ok Stavo dentro no? Sì sì Nella fine Se voglio fargli un surprise Con la ultima Gli finiamo dietro Buono È buono Però uno è salito Non so perché è salito Sta facendo sta cazzata questo Prendete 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 Tanto posso aiutare Anche il back dopo Vieni al back Vieni al back Sì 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 Vieni al back Vieni al Venti al blood sto sparando Ho ripreso pure il t-ress Ho ripreso il tp Siamo qua restiamo qua il top è inutile Ma sono state qua Siamo qua Tranquillo Sopra Arriva Gipo un one shot Non è un solo è il compagno di questi sul tetto Vai Faccio un cambio armor io Ricarico gli scudi 38 di nuovo Ulti su di noi Da me è safe da me è safe Qua è safe mi sono preso un angolo Arriviamo da questa parte Sono dentro che ci guardano Ma il tetto è prendibile C'è uno c'è uno 117 Vedi da me Vedi da me Vedi da me Vi picca un horizon Ultimo anello in chiusura Oltimo a nero in chiusura E' la fine E' la fine 60 flash Colpi pesanti ne avete? Un altro team Sopra com'è? Gli sto bloccando la porta Fuori uno Fuori uno Ho fatto un altro Fatti due Mi devo curare Ho preso il top Mi sono girato e ho sparato Perché io stavo guardando sotto Mamma mia ragazzi il car quanto spacca da vicino Porco due Il cheater l'ho sciolto Lo sono andato proprio a challenge In faccia